E' diverso! Continua! Continua, senti a fallo! Occhione alle spalle! Bravo! Cambio! Marcha in area! Non si gira! Non si gira! Torna, torna, vai! Vedi veloci! Troppo lontano, Demi! Non andava! Torna, torna! E' diverso! Continua! Continua, senti a fallo! La foto, la foto! Bravo! Fuori, fuori, dale! Fuori, fuori! Sì, bravo! Venite! Terzino esce! Cross! Dopo il cross, ricomponete il quarto! E qua fate fuori contro quattro! Gioca! Maca un altro qua! Maca uno qua! Salta! Bravo! Si ritrova, si ritrova ora ora ora! Sì, si fai! Sì, bravo vai! Bravo! L'ultimo per voi! Sì, bravo! Bravo! Sì! Chi rientra! Chi rientra! Alla! Gioca! Gioca! Organizza! Guarda, guarda! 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 Dai, Rancio! Dai! Il tempo lo tiene! Sto in bollino tutto! Animo! Giochi! Libero! È un uomo! Bonde un topo! Dai, dai, dai! Dai, Mastro! Dai, Mastro! Non ci metti! Ci siamo! Ci siamo! Ci può un topo! Ci siamo! Ale, vieni te! Vieni! Stavo raccogliendo il materiale, Ale! Vieni a correre! Ci siamo! Ci siamo! Non ti salta! Bravo! Vieni a te! A te! Tranquillo! Bravo! Bravo! Vieni a Mastro! Buono! Dai ora! Dai ora! Dai ora! Sì! Via! Via! Uno contro uno! Sì! Sì! Non ti salta male! Tranquillo! Pronti! Pronti! Vai! Aiutalo! Aiutalo! Vieni! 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 Attacca la porta! Vieni! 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 Ancora, Leo! Vieni! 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 Non passiamo! Segui il luto! Bravo! Vieni! Maestro! Vieni! Vieni! Fai il ballo, la cubo! Chiudi là! Buona! Stiamo il pallone, vai! Larga, larga! Bravo! Va bene, va alla sponda! Chi è alto il tuo, Cacca, dai! Non va, non va! Sprebiamoci! Bravo, bravo, Dale! Bravo! Non saliamoci, vai! Occhio nelle spalle! Bravo! Bravo! E gol! Basta! Balla! Va bene, va bene! Bravo! Bravo! Di l'osso, di l'osso! Fuori! Dai, dai, dai! Forte! Bravo! Torna! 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 Veloce! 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 Fai, dai! È fondamentale! È fondamentale, ragazzi! il tumulo capiamo per finire tutto altro come prima come prima vieni dietro vieni caccia vieni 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 bravo Samu bravo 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 bravo